Accedere Entrar Accedere Entrar Accedere Mundi Credere Acrivito Incredere Accrivitam Credere Acredito Credere Acredito Nota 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 Corso Curso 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 Manica Manga Manica Manga Manica Manga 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 Punto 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 attività commerciale un negozio attività commerciale un negozio attività commerciale un negozio attività commerciale un negozio forno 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 Esame Onesto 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 Accedere Entrar Accedere Entrar Credere Acreditam Credere Acreditam Nota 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 Corso Curs Corso Curs Manica Manica Manga Manica Manga Manga Punto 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 Forno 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 Exame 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 Honesto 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 Attraverso Chiacchierare Bate papo Chiacchierare Bate papo Indovina Acho Indovina Acho Indovina Acho Indovina Acho Sopra Acima Sopra Acima Sopra Acima Sopra Acima Humano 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 Repetere Repetire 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 Repetere Repetir Tribunale Tribunal Tribunale Tribunal Tribunale Tribunal Tribunale Tribunal Inserisci Adicionar Inserisci Adicionar Inserisci Adicionar Inserisci Adicionar Dietro a Atrás Dietro a Atrás Dietro a Atrás Dietro a Atrás Caro Querida Caro Querida Caro Querida Caro Querida Atraverso Atraverso attraverso attraverso chiacchierare bate papo chiacchierare bate papo indovina acho indovina acho sopra acima sopra acima humano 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 repetire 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 tribunale tribunal inserisci adicionar inserisci adicionar dietro a atrás dietro a atrás caro querida caro querida pazzo louco pazzo louco pazzo louco pazzo louco trajer macmala � maler macum maler macum car man dot name ma m DC validator de repente improvviso improvviso de repente ufficiale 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 impostato con giunto impostato con giunto impostato con giunto aquilone pipa aquilone pipa solitario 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 La libertà Calore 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 Gettare Lanzar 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 Gettare Lanzar Pazzo Louco Pazzo Louco Male Machucar Male Machucar Improviso De repente Improvviso De repente Ufficiale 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 Impostato Conjunto Impostato Conjunto Aquilone Aquilone Pipa Aquilone Pipa Solitario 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 Calore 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 Truc Trucco Truc Farfalla Burbleta Farfalla Burbleta Farfalla Burbleta Farfalla Burbleta Conchiglia Concha Conchiglia Concha Conquilla Concha Conquilla Concha Vaso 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 Torre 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 tor attraversare cruz attraversare cruz attraversare cruz attraversare cruz crescere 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 con tantiний air o con tanti Dinheiro Contanti Dinheiro Contanti Dinheiro Battaglia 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 Aereo Airnav Aéreo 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 Trucco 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 Farfalla Borboleta Farfalla Borboleta Conchilla Concha Conchilla Concha Vaso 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 Torre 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 Atraversare Cruz Atraversare Cruz Crescere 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 Contanti Dinheiro Dinheiro Contanti Dinheiro Batalha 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 Aéreo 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 Pistola Pistola Armet Jet Pens Pistola Armet Pistola Armet fois Pistola frase, condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, cura, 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 Accettare. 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 cego bagnato molhavo bagnato molhavo bagnato molhavo bagnato molhavo giro tor giro giro tor giro tor allarme alarme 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 ponte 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 PONT ARGENTO PRATA ARGENTO PRATA ARGENTO PRATA ARGENTO PRATA PISTOLA ARMET FOVUM PISTOLA ARMET FOVUM CONDANNA FRASE FRASE CONDANNA FRASE FRASE CURA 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 ACCEPTARE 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 CECO CEGO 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 BAGNATO MOLHADO BAGNATO MOLHADO GIRO TOR GIRO TOR ALLARME ALLARM ALLARME ALLARME ALLARM PONTE PONT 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 DIÁRIO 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 roccia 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 talento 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 sbaglio guerra guerra dritto dritto stupido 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 pratica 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 desenvolve sviluppare desenvolve vivo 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 diario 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 rocha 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 talento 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 sbaglio erro sbaglio erro guerra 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 dritto em linha rita dritto em linha rita stupido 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 pratica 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 sviluppare desenvolve sviluppare desenvolve vivo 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 seguire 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 Segue, essere d'accordo, essaita, essere d'accordo, essaita, essere d'accordo, essaita, essere d'accordo, essaita. momento viaggio viagem viaggio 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 viagem viaggio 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 En dobro. Doppio. En dobro. Recinto. Circa. Recinto. Circa. Recinto. Circa. Cartone animato. Desenho animavo. Cartone animato. Desenho animavo. Cartone animato. Desenho animavo. Cartone animato. Desenho animavo. Grande. Ampla. Grande. Ampla. Grande. Ampla. Grande. Ampla. Lana. Lá. Lana. Lá. Lana. La. Lana. La. Seguire. Segue. Seguire. Segue. Éssere d'accordo. Aceita. Éssere d'accordo. Aceita. Momento. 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 Viaggio. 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 Viagem. Retorno. Retorna. Retorno. Retorna. Doppio. Em lobro. Doppio. Em lobro. Recinto. Circa. Recinto. Circa. Cartone animato. Desenho animavo. Cartone animato. Desenho animavo. Grande. Ampla. Grande. Empla. Lana. Plá. Lana. Plá. Rotolo. Vista. Rotolo. Vista. Rotolo. Vista. Rotolo. Vista. rilassare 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 o o o o o o o o stomaco Stomago Abastanza Abastanza Già Già Selvaggio Candela Vela Candela Vela Candela Vela Candela Vela Elementare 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 Obiettivo Rótolo Rótolo Rótono Pista Rilassare Relaxar Relaxar O O O O Estômago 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 Abastanza O suficiente Abastanza O suficiente Già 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 Elementar Elementare Elementare Elementar Objetivo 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 Mente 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 Pisello Ervilha Pisello Ervilha Pisello Ervilha Pisello Irviglia A voce alta In voz alta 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 Clinica Consultorium Clinica Consultorium Clinica consultorio, clinica, consultorio, vela, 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 lavoro, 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 sfondo. amicizia chiaro campo mente pisello ervilha a voce alta a voce alta clínica consultório clínica consultório vela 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 lavoro trabalho trabalho sfondo fundo amicizia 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 fragola murango fragola murango fragola murango fragola murango intelligente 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 Falegname Balegname Karpintairo Falegname Balegname Karpintairo Caccia Quessar Quessar Caccia Quessar Caccia Assad Allievo Aluno Allievo Aluno Allievo Aluno Allievo Aluno Far cadere Solta Far cadere Solta Far cadere Solta far cadere solta menzogna mentira menzogna mentira menzogna mentira menzogna mentira gentile educavo gentile educavo gentile educavo gentile educavo avanti aviente avanti aviente avanti aviente adolescente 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 frágola morango frágola morango inteligente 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 falegname carpinteiro falegname carpinteiro caccia cuassar caccia cuassar allievo aluno allievo aluno far cadere solta far cadere solta menzogna mentira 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 Gentile Educavo Gentile Educavo Avanti Aviante Avanti Aviante Adolescente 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 Inattivo Ansioso Masticare Masticar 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 Masticare Masticare Masticar Insetto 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 Orgolho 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 Orgulho Importa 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 Ladro Ladra Ladro Ladra-o Ladro Ladra-o Ladro Ladra-o Perdere Perders Perdere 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 Invito Convite Invito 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 Convite Sorpresa Surpresa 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 sorpresa stanco cansado stanco cansado stanco cansado stanco cansado inattivo ansioso inattivo ansioso masticare mastigas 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 inseto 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 orgulho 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 importa importa importam importa importam ladro ladra-o ladro ladra-o perdere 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 invito invito convite invito convite sorpresa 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 Stanco Cansado Stanco Cansado Gesto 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 Riva Costa Riva Costa Riva Costa Riva Costa Ago Agulha Ago Agulha Ago Agulha Ago Agulha Strano Estranho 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 Strano Estranho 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 Lotto Muito Lotto Muito Lotto Muito Lotto Muito Tempio battere Diapositiva Mnipote Sobrinho Gioia Gesto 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 Riva Costa Riva Costa Agu Agulha Agulha Strano Estranho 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 Lotto Muito Lotto Tempio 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 Templo Battere Batida Battere Batida Diapositiva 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 Schlizar Mnipote Sobrinho Mnipote Sobrinho Sobrinho Gioia Algria Gioia Algria Pezzo Pezza Pezzo Pezza Pezzo Pezza Pezzo Pezza Adelire Juntz Adelire Juntz Adelire Juntz Adelire Juntz Prestare Impostar Prestare Impostar Prestare Impostar Prestare Impostar Catena Cadeia Catena Cadeia Catena Cadeia Catena Cadeia Capo Patrão Capo Patrão Capo Patrão Capo Patrão Tra Entra Tra Entra Tra Entra Tra Entra Nessuno Mingai Nessuno Mingai Nessuno Mingai Nessuno Mingai Media Vä Media Media Midia Media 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 Marcia sapone la zona pezzo aderire prestare emprestar catena cadeia cadeia capo patrão capo patrão tra entr tra entr nessuno mingai mingai media media sapone sabone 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 la zona aria la zona aria splendere brillo splendere brillo splendere brillo splendere brillo significare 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 grosso, di spessore, grosso, di spessore, grosso, di spessore, grosso, cervello, cerebro, cervello, cerebro, cervello, cerebro, giornale, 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 colpire, acertar, colpire, acertar, colpire, acertar, inteligente, inteligente, intelligente, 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 tosse, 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 Tosse Nebbia Montagna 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 Splendere Briglio Splendere Briglio Significare Significar Significare Significar Dispessore Grosso Dispessore Grosso Cervello Cerebro Cervelo Cerebro Jornale Jornal Jornale Jornal Colpire Acertar Colpire Acertar Inteligente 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 Tosse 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 nebbia montagna sangue sangue secolo seco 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 energia poder energia poder energia poder energia poder angelo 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 polo polo voce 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 moneta moeda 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 futuro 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 desiderio desajo desiderio desajo desiderio desajo desiderio desajo palestra academia palestra academia palestra academia palestra academia sangue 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 século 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 energia, poder, energia, poder Angelo, Anjo, Angelo, Anjo Polo, Polo, Polo Voce, Voz Mojeita, Mojeita, Mojeita Mojeita, Mojeita, Mojeita Futuro, Futuro, Futuro Desiderio, Desaju Desiderio, Desaju Palestra, Academia Palestra, Academia Combattimento, Luta Combattimento, Luta Combattimento, Luta Combattimento, Luta falso excelente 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 exemplo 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 escalata escalar escalata escalar escalata escalar escalata Escalar enorme imenso enorme imenso enorme imenso enorme imenso enorme colina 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 esaminare es mina es … esarynare es mein Esaminare Noioso Arco Arco Combattimento Luta Falso Falso Excelente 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 Exemplo Escalata Escalar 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 Collina Collina Esaminare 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 Noioso Massante Noioso Massante Arco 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 Abaiare Lattizo Abaiare Lattizo Abaiare Lattizo Abaiare Lattizo Anku Antico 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 Antigo Antico Antigo Giudice Juiz giudice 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 trigione prisão trigione prisão trigione prisão prisão particularmente especialmente particularmente especialmente particularmente especialmente particularmente especialmente campione amostra campione amostra campione amostra campione Amostra Inferno Cipolla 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 Nessuna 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 Juventud Juventud Abaiare latido abaiare latido antico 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 giudice juiz giudice juiz trigione prisão particularmente especialmente particolarmente especialmente campione amostra campione amostra inferno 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 cipolla cebola cebola nessuna nenhum nessuna nenhum juventude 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 Temperatura Structura Campanha Altura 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 Altezza Indice Pilota Piloto Pilota Piloto Pilota Piloto Pilota Piloto Seme Sement Seme Sement Sement Seme Sement Portafoglio Cartagera Portafoglio Certo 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 ferver bollire ferver bollire ferver bollire ferver temperatura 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 struttura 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 campagna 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 altezza altura altezza altura índice índice pilota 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 piloto seme semente seme semente portafoglio carteira certo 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 bolire ferver poesia poesia poema morbido suave morbido suave morbido suave sofre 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 knots recuper recuper coco recuperare educar educare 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 da desde a da desde a da da desde a senza sem senza sei senza sei senza sei attacco praso unione união unione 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 união Poesia Poema Poesia Poema Morbido Suave Morbido Suave Soffrire Soffra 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 Recuperare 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 Educare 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 Da Desde a Da Desde a Senza Sem Senza Sai Atacco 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 Termine Prazo Termine Prazo Unione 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 União Noce Casamento Noce Casamento Noce Casamento Noce Casamento Vista Università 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 Fresco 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 Mancanza Falta Mancanza Falta Mancanza Falta Mancanza Falta Ordinato Errumado Ordinato Errumado Ordinato Errumado Ordinato Errumado Heròe Fissare Concertar Fissare Concertar Fissare Concertar Fissare Concertar Aspetar-se Espero Esperum Aspetar-se Espero Aspetar-se Espero medio, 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 nozze, casamento, nozze, casamento, vista università fresco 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 mancanza falta mancanza falta ordinato arrumado ordinato arrumado herói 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 fissare consertar fissare consertar aspettarsi spero aspettarsi spero medio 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 conveniente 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 guarda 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 guardia guarda dovere dev dovere dev dovere dev dovere dev minore menor minore menor minore minor minore minor locanda posava locanda posava locanda posava locanda posava memoria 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 stipendio salario stipendio salario stipendio Salario Stipendio Salario Dizionario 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 Difficile Resistente Difficile Resistente, difficile, resistente, difficile, resistente. Conveniente, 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 conveniente. Dubbio, duvida, dubbio, duvida. Guardia, guarda, guarda. Dovere, dev, dovere, dev. Minore, menor, minore, menor. Locanda, posava, locanda, posava. Memoria, memoria, memoria. Memoria. Stipendio. Salario. Stipendio. Salario. Dizionario. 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 Difficile. Resistente. Difficile. Resistente. Peso. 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 Pesu. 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 val, valle, val, come, tal, come, tal, come, tal, salire, subir, salire, subir, salire, subir, molto diffuso, diffundido, molto diffuso, diffundido, molto diffuso, diffundido, far sapere, informar, far sapere, informar, far sapere, informar, far sapere, informar, immagine, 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 elettrico, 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 curioso, curiozum, curiusum, Curioso Bruciare Cheimar Peso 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 Valle Val Valle Val Come Tal Come Tal Salire Subir Salire Subir Molto diffuso Diffundido Molto diffuso Diffundido Far sapere Informar Far sapere Informar Immagine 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 Életrico Electricum Electricum Elettricum Curioso Cool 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 4 bruciare, cheimar, bruciare, cheimar, paura, medu, paura, medu, paura, medu, simile, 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 capace, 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 cap vasto grande vasto grande vasto grande vasto grande obbedire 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 meravigliarsi meravigliarsi floresta departamento preparare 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 interesse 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 paura medo simile semiante simile semiante capace Capaz Capace Capaz Basto Grande Basto Grande Obedire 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 Meravigliar-se Maraviglia Maravigliar-se Maraviglia Foresta Floresta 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 Departimento Departamento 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 Preparare Preparar Preparare Preparar Interesse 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 Efectivo Real Efectivo Real Efectivo Real Efectivo Real Revista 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 Físico Física Fisico Fisica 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 Altrobe Em outro lugar Altrobe Em outro lugar Altrobe Em outro lugar Altrobe Em outro lugar ranque, a te, surdo, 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 surdo. ansioso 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 Confortevole Fábrica Fábrica FABRICA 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 PRÊMIO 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 EFFETTIVO REAL EFFETTIVO real revista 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 físico fisica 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 altrove em outro lugar altrove em outro lugar ranque ate ranque ate surdo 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 ansioso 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 confortevole confortável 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 fábrica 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 premio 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 reno premio forma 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 Forma, perciò, è sincendo, perciò, è sincendo, perciò, è sincendo, perciò, è sincendo. Difusione, espalhar, difusione, espalhar, difusione. Spalhar, difusione, espalhar, accento, sotac, accento, sotac, ancora, ainda, ancora, ainda, ancora. Ainda, ancora, ainda, femmina, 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 femmina. Pelliccia, pell, pelliccia, pell, pelliccia, pell, pelliccia, pell, milione. millão milhau mille milhau sotto avaixo sotto avaixo sotto avaixo sotto avaixo Rápido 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 Forma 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 Perciò Assim sendo Perciò Assim sendo Difusione Espalhar Difusione Espalhar Accento Sotaque Accento Sotaque Ancora Ainda Ancora Ainda Femmina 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 Milhão Soto Abaixo Soto Abaixo Rápido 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 Castello Attivo Fusione Funzione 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 Minusculo Muito pequeno Minusculo Tema Redação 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 Tema Redação Recolhere Cultar cultar raccogliere cultar raccogliere cultar raccogliere cultar aventura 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 poco respiro respiro millore castello attivo Attivo Fusione Fundição Minusculo Tema Tema Redação Raccolhere Cultar Raccolhere Cultar Aventura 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 Pó Pouco Pó Pouco Respiro Respiração Respiro Respiração Costa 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 legge lei legge lei legge lei legge lei due volte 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 Due volte. Corrida. marzo rotaia trilho rotaia trilho rotaia trilho rotaia trilho silenzio Silenzio. Evitare. Evitar. Evitare. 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 Evitar. Costa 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 Legge Lei Legge Lei Due volte Due volte Due volte Due volte Fango Fango Lama Fango Lama Gara Corrida Gara Corrida Possibile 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 Marzo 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 Rotaia Trilho Rotaia Trilho Silenzio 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 Evitare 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 Evitar Osso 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 Romantico Pericolo Piegare Piegare Concorso Piegare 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 Tímido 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 Ragionare Rezão Ragionare Rezão Ragionare Rezão Tecnologia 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 Osso osso romantico pericolo piegare concorso rendersi conto pericolo benedire abençoe benedire abençoe timido timido tímido tímido ragionare razão tecnologia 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 ciotola tigela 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 ciotola tigela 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 penne arvolgere da qualche parte evidenziare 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 riusciare dividere dividir dividere dividir dividere dividir dividir dividere dividir dividere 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 en vez de dividir en vez de dividir sciolto solto tartaruga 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 Vario. Varios. Vario. Varios. Pelle. Pell. Pelle. Pell. Avvolgere. Embruglio. Avvolgere. Embruglio. Da qualche parte. Algum lugar. Da qualche parte. Algum lugar. Evidenziare. Rilusar. Evidenziare. Rilusar. Dividere. Dividir. Dividere. Dividir. Anziché. Em vez de. Anziché. Em vez de. Solto. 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 Tartaruga. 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 Annunciare. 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 Relazione. Relação. RELAZIONE RELAZIONE CAPITOLO CAPITOLO ALBA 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 CORAGGIOSO BRAVO CONTINUA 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 Perdonare Pregare Raggiungere Conchistar Compito Tareffa Compito Tareffa Compito Tareffa Compito Tareffa Annunciare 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 Relazione Relação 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 Capítulo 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 Alba Ovur ser Alba Ovur ser Coraggioso Bravo Coraggioso Bravo Continua Continuar Continua Continuar Perdonare Perdoar Perdonare Perdoar Pregare Orar Pregare Orar Raggiungere Conquistar Raggiungere Conquistar Compito Tarefa Compito Tarefa Diminuire Diminuir Diminuire Diminuir Diminuire Diminuir Diminuire Diminuir Scopo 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 Vero? Verdad? Vero? Verdad? Vero? Verdad? Vero? Verdad? Quasi Difficilmente Quasi Difficilmente Quasi Difficilmente Quasi Difficilmente Suolo Solo Suolo Solo Suolo Solo Suolo Solo Incidente Acidente Incidente Accidente incidente Accidente Incidente you incidente accidente pentola macogna pentola macogna pentola macogna pentola macogna rispetto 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 squalo, tubarão, mentre, enquanto, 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 mentre, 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 enquanto, descopo, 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 descopo Quasi, difficilmente, suolo, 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 solo, incidente, acidente, incidente, acidente. Péntola, maconha, pętla, maconha, respeito, respeito. Squalo, tubarão, squalo, tubarão, mente, Enquanto, mentre, enquanto, anziano, senior, anziano, senior, anziano, senior, anziano, senior, aumentare, levantare, aumentare, levantare. Aumentare, levantare, aumentare, levantare, entro, dentro, entro, dentro, dentro, solito, costumeiro, solito, costumeiro, solito, costumeiro, solito, costumeiro, pacco, pecoz, pacco, pecoz, pacco, pecoz, cellula cellula confine fronteira confine fronteira confine fronteira confine fronteira trane sete trane sete trane sete trane sete breath sete fortale finale sete se Solito, costoneiro, solito, costoneiro, pacco, pacote, pacco, pacote, cellula, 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 Sala, corredor, sala, corredor, confine, fronteira, confine, fronteira, trane, exceto, trane, exceto, Svegliare, despertar, svegliare, despertar, riqueza, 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 capolo repolho tendere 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 Necessario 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 Infatti? De fatto Infatti? De fatto Infatti? De fatto Infatti? De fatto Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua Linguaggio Lingua sforzo proteggere operare assistere comparecer assistere comparecer assistere comparecer assistere comparecer riqueza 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 tendere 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 necessário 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 infatti de fato linguagem língua linguagem linguagem língua dealers help to be m strong 忙 Proteggere Operare Assistere Assistere Comparecer Costume Personalizadas Costume Personalizadas Costume Personalizadas Costume Personalizadas Tratar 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 Trattare Marca Tempesta Tempesta tempestade, tempesta, tempestade, tempesta, tempestade, produrre, produ quasi produzzio, produrre, produzzio, produrre, produzzio, parenti, relativo. parente, relativo, telario, quadro, armação, telario, quadro, armação, telario, quadro, armação, spezzatura, lixo, spezzatura, lixo, spezzatura, lixo, rango, classificação, rango, classificação, rango, classificação, rango, classificação, celebrare, com o Moro, celebrare, com o Moro, costume, personalizadas, costume, personalizadas, tratare, tratar, tratare, tratar, marca, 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 marca tempesta, tempestade, tempesta, tempestade, produzir, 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 parente, relativo, parente, relativo, telario, quadro, armação, telaio, quadro, armação, spezzatura, lixo, spezzatura, lixo, rango, classificação, rango, classificação, celebrare, com o Moro, celebrare, com o Moro, clima, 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 redorre, reduzir, reduzir, redorre, reduzir, redorre, reduzir, rango, clima, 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 clima Illugio Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Depresso Depressivo Depresso Depressivo Depresso Depressivo Depressivo Sveglio Acordato Sveglio Acordato Sveglio Acordato Sveglio Acordato Filo Fio Filo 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 Fio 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 Decidere Zidir Decidere Zidir Decidere Zidir Zidir Decidere Zidir Ingresso Entrava Ingresso Entrava Ingresso Entrada Ingresso Entrada Hospite Hospedeiro Hospite Hospedeiro Hospite Hospedeiro Hospite Hospedeiro Hospite Clima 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 Redurre Reduzir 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 Lode Illugio Lode Illugio Comunicare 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 Depresso Depressivo Depresso Depressivo Sveglio Acordado Sveglio Acordado Filo Fio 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 Decidere Decidir Decidere Decidir Ingresso Entrada Ingresso Entrada Hospite Hospedeiro Hospedeiro Itinerario Rota Itinerario Rota Itinerario Rota Itinerario Rota Roda Modelo Pedronizing Modelo Pedronizing Modelo Modelo Pedronizing orore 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 orrore orore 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 maleducato grusseiro maleducato grusseiro maleducato russairo maleducato russairo speziato piccant speziato piccant speziato piccant speziato piccant coperchio tampa coperchio tampa coperchio tampa coperchio tampa deluso z puntavo deluso z puntavo deluso carità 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 spiegare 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 explicar spiegare explicar impressionare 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 itinerario rota itinerario rota modello padronizzare modello padronizzare orrore orror orrore orror maleducato russairo maleducato russairo speziato picante speziato picante coperchio tampa coperchio tampa deluso desapontado deluso desapontado carità caridad carità caridad spiegare spiegare esplicare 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 impressionare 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 multiplicare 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 risultato, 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 risultato alma alaccare apertar alaccare apertar alaccare apertar alaccare apertar totale todo totale todo totale Todo Totale Todo Fornire Providenciar Fornire Providenciar Fornire Providenciar Fornire Providenciar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Riparazione Reparar Comunità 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 Piatto Plano Piatto Plano Piatto Plano Piatto Plano Disco Registro Disco Registro Disco Registro Disco Registro Multiplicare Multiplicare Resultato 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 Anima Alma Alma Alacciare Apertar Alacciare Apertar Totale Todo Totale Todo Fornire Providenciar Fornire Providenciar Reparazione Reparare Reparazione Reparare Comunità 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 Piatto Plano Piatto Plano Disco Registro Disco Registro Apertanere Pertencer Apertanere Pertencer Apertanere Pertencer Apertanere Pertencer Di Valore Que Vale a Pena Di Valore Que Vale a Pena Di Valore Che vale a pena? Creare Crio Creare Crio Creare Crio Creare Crio Rimovere Remover Rimovere Remover Rimovere Remover Anche se Apesar Anche se Apesar Anche se Apesar Anche se Apesar Completare Completo Completare Completo Completare Completo Completare Completo Experimentare Experimentar Experimentare Experimentar Experimentare Experimentar Experimentare Experimentar Sembrare Parece Sembrare parece sembrare, parece confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, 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 appartenere, pertencer, appartenere, pertencer. di valore che vale a pena di valore che vale a pena creare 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 remuovere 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 anche se apesar anche se apesar completare completo completare completo experimentare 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 experimentar sembrare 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 parece confuso confundir confuso confundir nominare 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 medico medicum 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 ritardo, limora, ritardo, limora, ritardo, limora, ritardo, limora, prezzo, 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 prezzo. seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza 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 Experiência Fino Até Fino Até Fino Até Fino Até Lamentar-se Requamare Lamentar-se Requamare Lamentar-se Requamare Lamentar-se Requamare Considerare Que diz respeito Considerare Que diz respeito Considerare Que diz respeito Considerare Que diz respeito Baquete Pausinho Baquete Pausinho Baquete Pausinho Baquete Pausinho Esprimere Espressar Esprimere Espressar Esprimere Espressar Esprimere Espressar Medico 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 Ritardo Limora Ritardo Limora Prezzo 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 Seppellire Enterrar Enterrar Experienza Experiencia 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 Fino Até Fino Até Lamentar-se Reclamar Lamentar-se Reclamar Considerare Que diz respeito Considerare Que diz respeito Baquete Pausinho Baquete Pausinho Esprimere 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 IMPRESA AZIENDA IMPRESA AZIENDA IMPRESA SEBENE APSAR SEBENE APSAR SEBENE APSAR SEBENE APSAR VOTA TAXA VOTA TAXA VOTA TAXA VOTA TAXA PRESTITO IMPRESTINU PRESTITO IMPRESTINU PRESTITO IMPRESTINU PRESTITO Empréstimo Cuchino Travesseiro Cuchino Travesseiro Cuchino Travesseiro Cuchino Travesseiro Scambio Troca Scambio Troca Scambio Troca Scambio Troca Aumettere Admitem Aumettere Admitem Aumettere Admitem Aumettere Admitem Fluxo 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 Piutasto Em vez Piutasto Em vez Piutasto Em vez Piutasto Em vez Documento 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 Azienda Empresa Azienda Empresa Sebbene Apesar Sebbene Apesar Vota Taxa Vota Taxa Préstito Préstito Empréstimo Préstito Empréstimo Cushino Travesseiro Cushino Travesseiro Travesseiro Scambio Troca Scambio Troca Aumettere Aumettere Admitem Aumettere Admitem Admitem Fluxo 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 Piutasto Piutasto Em vez Piutasto Em vez Tesoro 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 tesoro, tesoro, impiegato, scritturario, impiegato, scritturario, impiegato, scritturario, a fare, lidar, a fare, lidar, condividere, compartigliar, condividere, competere, competir, competere, competir, competere, competire, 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 compet ingannare servire servire complesso complexo danno prejuicio tesoro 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 impiegato escriturario impiegato escriturario a fare lidar a fare lidar condividere compartilhar condividere compartilhar competere competir competere competir inch Norma servire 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 COMPLEXO DANNO TRANSMISSIONE ESEGUIRE REALIZAR SENSO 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 scommessa, aposta, scommessa, aposta, scommessa, aposta, scommessa, aposta, si vergonha, envergonhava, si vergogna, envergonhava, si vergogna, envergonhava, complicato, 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 complicato. marchio, marca, marchio, marca, marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, deliberato. liberar pari igual pari igual pari pari igual eccitato animado eccitato animado eccitato animado eccitato animado pílula comprimido pílula comprimido pílula comprimido pílula comprimido exeguire realizar exeguire realizar senso sentido senso sentido scommessa aposta scommessa aposta si vergogna envergonhado si vergogna envergonhado complicato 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 marchio marchio marca marchio marca deliberato deliberar deliberato deliberar deliberar pari igual pari igual excitato animado excitato animado pílula comprimido pílula comprimido carica carregar carica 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 cargar signore signor signore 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 signor conversazione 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 Soldato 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 Spazio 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 Mordere Mordida Mordere Mordida Mordere Mordida Mordere Mordida Contatto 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 foglio foglia foglio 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 foglia stampa pressione stampa pressione stampa pressione stampa pressione ampio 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 carica carregar carica cargar señore signore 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 conversazione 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 Soldato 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 Spazio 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 Mordere Mordida Mordere Mordida Contatto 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 Foglio Folha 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 Stampa Pressione Stampa Pressione Ampio Amplo Ampio Amplo Avere Sucesso Suceder Avere Sucesso Suceder Avere Sucesso Suceder Avere Sucesso Suceder Capitano Capitão Capitano Capitão Capitano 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 Rubare Rubar Rubare Rubar Rubare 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 Ala Asa Ala Asa A-la A-za A-la A-za Fascino Charm Fascino Charm Fascino Charm Fascino Charm Esercito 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 esercito, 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 tuono, trovão, tuono, trovão, trovão, diligente, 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 salvo que, a não ser que, salvo que, a non ser que salvo che a non ser que salvo che a non ser que scoprire descoprire scoprire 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 descoprire avere sucesso suceder capitano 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 rubare rubare asa fascino esercito esercito tuono trovão tuono trovão diligente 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 salvo que a non ser qui salvo que a non ser qui scoprire descobrir scoprire descobrir promettere promessa promettere promettere promessa promettere promessa Gigante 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 Figro Pregi relatively Figro Pregiessoso Figro Pregiessoso Figro Preguiçoso Nervoso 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 Folla Multidão Folla Multidão Folla Multidão Folla Multidão Mobilia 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 Malatia Doença Malatia Toença Malattia Tuenza Malattia Tuenza Nido Nino Nido Nino Nido Nino Nido Nino Revisione Proveja Revisione Proveja Revisione Proveja Revisione Proveja Oceano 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 Promettere Promesa Promettere Promessa Gigante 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 Figro Preguiçoso Figro Preguiçoso Nervoso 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 Folla Multidão Folla Mobilia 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 Malattia Tuenza Malattia Tuenza Nido Ninho Nido Ninho Revisione Revisione Proveja Revisione Proveja Oceano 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 Forse Possivelmente Forse Possivelmente Forse Possivelmente Forse Possivelmente Isola Ilha Isola Ilha Isola Ilha Isola Ilha Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Sindaco Prefeito Sindaco Prefeito Sindaco Prefeito Sindaco Prefeito Radice Reis Radice Reis Radice Reis Radice Reis Muto, Idiota Muto, Idiota Muto, Idiota Muto, Idiota Aparire Aparecer Apparire Aparecer Apparire Aparecer Apparire Aparecer Sàbia Araia Sàbia Araia Sàbia Araia Sàbia Araia Guaio Problema Guaio Problema Guaio Problema Guaio Problema Chiuso Fechar Chiuso Fechar Chiuso Fechar Chiuso Fechar Forse Possivelmente Forse Possivelmente Isola Ilha Isola Ilha Diplomato Graduato Graduato Diplomato Graduato Sindaco Prefeito Sindaco Prefeito Radice Radice Raice Radice Raice Muto Idiota Muto Idiota Impress Sàbia Apare Apare Appare Sàbia Areia Sàbia fechar chiuso fechar litigare discutir litigare discutir litigare discutir litigare discutir addormentato addormocido addormentato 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 lavanderia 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 Pianeta Sparare Superfisi Crudo Sparare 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 discutir addormentato addormecido addormentato addormecido lavanderia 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 pianeta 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 sparare tiro sparare tiro superficie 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 crudo cru crudo cru doccia schweir doccia schweir costo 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 netto riquivo netto riquivo palazzo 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 Contro, Contra, Contro, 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 Contra, Contro, Contra, Secondo, Di accord com, Secondo, di accordo com secondo di accordo com secondo di accordo com parte inferiore inferior parte inferiore inferior parte inferiore inferior parte inferiore inferior debito Dívida Debit Dívida Debit Divida Debit Divida Colpa Culpa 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 Regalo Presente presente regalo presente regalo presente regalo presente mite suave mite suave mite suave adulto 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 palazzo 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 publico publico Pubblico. Contro. Contra. Contro. Contra. Secondo. Di accordo com. Secondo. Di accordo com. Parte inferiore. Inferior. Parte inferiore. Inferior. Débito. Dívida. Débito. Dívida. Culpa. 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 Regalo. Presente. Regalo. Presente. Mite. Suave. Mite. Suave. Adulto. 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 Ramo. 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 Deserto. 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 Justo. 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 justo, grado, grau, grado, grado, grau, grado, grado, grau, immediato, instanz, immediato, instanz, Imediato Instante Imediato Instante Sentiero Caminio Sentiero Caminio Sentiero Caminio Sentiero Caminio Grido Gritar Grido Gritar Grido Gritar Grido Gritar Gusto Gosto Gusto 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 Consigliare Aconselhar Consigliare Aconselhar Consigliare Aconselhar Consigliare Aconselhar Calma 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 ramo deserto justo grado grau grado grau imediato instante instante sentiero caminho grido gritar gusto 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 consigliare aconselhar consigliare aconselhar calma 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 fal hhh fal viav diavolo viav diavolo viav fallire feglo fallire feglo fallire feglo fallire grammatica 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 internazionale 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 Pace Semplice Imposta Imposto Imposta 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 Imposta. Imposto. Impourito. Recioso. Impourito. Recioso. Impourito. Recioso. Anulla. Cancelar. Anulla. Cancelar. Anulla. Cancelar. Anulla. Cancelar. Diabolo. Diabo. Diabolo. Diabo. Fallire. Falhou. Fallire. Fallhou. Grammatica. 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 Internazionale. Internacional. Internazionale. Internacional. Humore. Humor. Humore. Humor. Pace. Paz. Pace. Paz. Semplice. Simples. Semplice. Simples. Imposta. Imposto. Imposta. Imposto. Impourito. Recioso. Impourito. Recioso. Anulla. Cancelar. Anulla. Cancelar. Favore. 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 cumprimentar salutare cumprimentar salutare cumprimentar salutare cumprimentar introdurre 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 Movimento SINGOLO SINGOLO COISA SCAVARE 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 companheiro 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 drogueria moceoria drogueria moceoria drogueria moceoria drogueria moceoria ferro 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 favore salutare cumprimentar salutare cumprimentar introdurre introduzir introdurre introduzir movimento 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 singolo solteiro singolo solteiro cosa coisa cosa coisa escavare escavação escavação companho companheiro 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 drogueria drogueria mosiaria drogueria mosiaria ferro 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 chiodo pietà pietà lavello pietà incolla pietà incolla scuotere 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 messe scuotere messe bersaglio alvo bersaglio alvo bersaglio alvo bersaglio alvo strumento frammenta strumento frammenta strumento frammenta strumento frammenta il rin il nello stesso modo, smient, nello stesso modo, smient, nello stesso modo, smient, soffitto, soffitto, dozzina, chiodo, unha, chiodo, unha, pietà, piena, pietà, piena, lavello, pia, lavello, pia, incolla, colar, incolla, colar, scuotere, mes, scuotere, mes, bersaglio, alvo, bersaglio, alvo, strumento, frammenta, strumento, frammenta, nello stesso modo, smient, nello stesso modo, smient, soffitto, tet, soffitto, tet, dozzina, duzia, duzia, terra, chau, terra, chau, terra, chau, terra, chau, stretto, limitar, stretto, limitar, stretto, limitar, stretto, limitar, caldo, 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 cerimonia cerimonia droga droga volo guida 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 nazione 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 popolazione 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 terra chau local cerimonia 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 droga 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 volo voar volo voar guida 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 nazione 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 popolazione plusão popolazione plusão situazione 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 commercio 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 divertire personaggio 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 month durante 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 alubione inundar alluvione inondare abitudine abitu partire, si ir, partire, si ir, partire, si ir, Marina Militare Marina Militare Marina Militare Polvere situazione commercio divertire personaggio durante alluvione inundar alluvione inundar abitudine partire sair partire sair marina militare marinha polvere polvere pot abilità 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 abilidad uniforme uniforme angolo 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 farina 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 maniglia maniglia lidar con maniglia lunghezza comprimento vicino vicino preferire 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 schiavo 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 Abilità Abilità Uniforme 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 Angolo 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 Farina Farinha Farina Farinha Manilha Lidar com Manilha Lidar com Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Vicino de casa Vizinho Vicino de casa Vizinho Preferire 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 Schiavo Scravo Schiavo Scravo Unità Unidad Unità Unidad Equilibrio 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 messa a fuoco a cadere a cadere a cadere a cadere a acontecer livello nível livello nível livello nível nível né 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 principale diretor principale diretor principale diretor principale diretor scivolare, scurgar, scivolare, scurgar, scivolare, scurgar, scivolare, scurgar, university, universo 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 barbiere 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 equilibrio equilibrar equilibrar aquila aquila messa a fuoco messa a fuoco a cadere a cadere a cadere livello livello né principale diretor scivolare scivolare universo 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 barbiere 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 traccia pista traccia pista traccia pista traccia pista gomito cotovello gomito cotovello gomito cotovello gomito cotovello vigore forza vigore forza vigore forza vigore forza paradiso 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 seu paradiso seu seu probabile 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 provável CENNO PRINCIPIO PRINCIPIO FUMO FUMAÇA SUPERIORE SUPERIORE SUPERIOR SUPERIORE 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 Carbone Carvão Carbone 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 Carvão Traccia Pista Traccia Pista Gomito Cotovelo Gomito Cotovelo Vigore Força Vigore Força Paradiso Seu Paradiso Seu Probabile Probável Probabile Probável Provavel Cenno Cenno Ceno Cenno Cenno Con Cabeça Principio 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 Fumo Fumaça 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 Elemento Previsione Historia Storia Elenco Liscio Cuafe Liscio Cuafe Liscio Cuafe Liscio Cuafe Irritato Shatiap Irritato Shatiap Irritato Shatiap Di base Vasico Di base Di base Di base Di base Di base Basico Comune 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 Outro Estraniero Estranjero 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 Pista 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 Cuafe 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 Comune Comun Altro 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 Estraniero Estranjero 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 Buco Buraco Buco Buraco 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 Recordare Lembrar Recordare Lembrar Recordare Lembrar Recordare Lembrar Aviso Aviso prévio Aviso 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 utile, utio, utile, utio, utile, utio, utile, utio, corretta, chisir, corretta, chisir, corretta, chisir, corretta, chisir. invidia inveja invidia inveja invidia inveja invidia inveja via aviante via aviante via aviante via aviante onore, ora, onore, ora, onore, ora, onore, ora, serratura, trancar, serratura, trancar, serratura, trancar. buco buraco buco buraco ricordare lembrar ricordare lembrar aviso aviso prévio aviso aviso prévio società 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 utile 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 corretta corrigir corretta corrigir invidia inveja invidia via aviante via aviante honore honra honra serratura serratura trancar serratura trancar romanzo romance romanzo romanzo romance romanzo romance ruolo função ruolo Funzione Rolto Funzione Rolto Funzione Speciale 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 Vitória Vitória Acanto Olavo Acanto Olavo Acanto Acanto Olavo Acanto Olavo Cotone Algozão Cotone Algozão Cotone Algozão Cotone Algozão Errore Erro Errore Erro Errore Erro errore ergo fortuna fortuna l'úpulo pupa luppolo parte lupolo lupolo bodycool noce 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 like Vamos Romanzo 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 Ruolo Função Ruolo Função Speciale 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 Vitória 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 Acanto Olavo Acanto Olavo Cotone Algodão Cotone Algodão Errore Erro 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 Fortuna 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 Lúpolo Pou Lúpolo Pou Noche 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 Riga Linha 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 Passo Passo Nugrau Passo Nugrau Passo Nugrau Passo Nugrau Nugrau Passo Nugrau Vilagio Aldaia Vilagio Aldaia Vilagio Aldaia Villaggio Aldaia Aldilà Al di là Al di là Al di là Al di là Coppia Cazal Coppia Cazal Coppia Cazal Coppia Cazal Evento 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 Congelare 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 Però Maschio Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Maschio Masculino Ofrire Oferta Ofrire Oferta Ofrire Oferta Ofrire Oferta Riga Linha Riga Linha Passo Nugrau Passo Nugrau Villaggio Aldaia Aldeia Al di là Além Al di là Além Coppia Coppia Casal Coppia Casal Evento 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 Pero Pero Contudo Pero Contudo Maschio Masculino Maschio Masculino Ofrire Offrire Oferta Ofrire Ofrire Oferta Estrofinare Esfregar Estrofinare Esfregar Estrofinare Estrofinare Sfragar Conto Conta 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 Coraggio Coragem Coraggio Coragem Coraggio Coragem Coraggio curare eccitare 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 guadagno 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 imaginare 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 maniera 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 ordine ordem ordine ordem ordine ordem ordem sicuro seguro sicuro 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 sciopero gref sciopero gref sciopero gref Shopero. Greve. Strofinare. Esfregar. Strofinare. Esfregar. Conto. Conta. Conto. Conta. Coraggio. Coragem. Coraggio. Coragem. Eccitare. Excitar. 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 Guadagno. Ganho. Guadagno. Ganho. Imaginare. Imagina. Imaginare. Imagina. Manera. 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 Ordine. Ordem. Ordine. Ordem. Segura. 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 Sciopero. Gref. Sciopero. Gref. Grano. Trigo. Grano. Trigo. Grano. Trigo. Grano. Trigo. Raccolto. Cuglietta. Raccolto. Cuglietta. Raccolto. Cuglietta. Raccolto. Cuglietta. Esercizio. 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 Divario. Lacuna. Divario. Lacuna. Divario L'acuna Divario L'acuna Importante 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 Sposare Casar Sposare Casar Sposare Casar Sposare Casar Proprio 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 salvare salvare soggetto sujeito ogni volta sempre che ogni volta sempre che ogni volta sempre che ogni volta sempre che grano trigo grano trigo raccolto cuglieta raccolto cuglieta esercizio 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 divario lacuna divario lacuna importante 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 sposare casar sposare casar proprio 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 salvare, salve, salvare, salve soggetto, sugeito, soggetto, sugeito ogni volta, sempre che, ogni volta, sempre che soffio, golpe, soffio, golpe soffio, golpe, soffio, golpe tesouro, grida, tesouro, grida tesouro, grida, tesouro, grida Existere Encontro Partida Dolore Dor Dolore Dor Dolore Dor Dolore Dor Segreto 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 Somma Sì Sì Bomba Bomba Morto morto soffio tesoro crida tesoro crida existere existir incontro partida incontro partida dolore dolore segreto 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 summa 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 se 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 bomba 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 morto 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 fatto facto facto fatto facto facto burrito indipendente independente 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 pasto refeição perdona perdão perdona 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 perdão parecchi de varias parecchi de varias parecchi de varias parecchi de varias coda rabo coda rabo coda rabo coda rabo sabedoria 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 ácido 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 causa dependere fatto independente pasto perdono parecchi coda sabedoria sabedoria ácido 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 causa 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 conferenza palestra conferenza palestra conferenza palestra trimestre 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 sincero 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 admirare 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 sfida desafio descrivere descrever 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 ambiente meio ambiente meio ambiente meio ambiente ambiente meio ambiente appendere aguentar Appendere Aguentare Appendere Aguentare Appendere Aguentare Libertà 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 colpevole, colpado, colpevole, colpado. conferenza, palestra, conferenza, palestra. trimestre, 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 trimestre. Sincero, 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 admirare, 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 sfida, desafio, sfida, desafio. Descrivere, descrevere, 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 ambiente, meio ambiente, ambiente, meio ambiente. Aprendere, aguentare, aguentare. Libertà, liberdade, liberdade, liberdade. Superare, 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 superare. Raramente, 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 raramente. Leggero, leve, leggero, leve. Tradizione, tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Vantaggio, vantagem. Vantaggio, vantagem. Vantaggio, vantagem. Vantaggio, vantagem. Cattedino, cidadão. Cidadino, cidadão. Cidadino, cidadão. cittadino cidadão esatto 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 porto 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 Porto, Porto, Lógico, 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 Pallido, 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 Pallido. Pálido. Superare. Superare. Superar. Raramente. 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 Leggero. Leve. Leggero. Leve. Tradizione. Tradição. Tradizione. Tradição. Vantaggio. Vantagem. Vantaggio. Vantagem. Cittadino. Cidadão. Cittadino. Cidadão. Exato. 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 Porto. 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 Lógico. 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 Pallido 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 Ricevere Recever Ricevere Recever Ricevere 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 Medzi di trasporto Transporte Medzi di trasporto Transporte Medzi di trasporto Transporte Medzi di trasporto Transporte Permettere Permitir Permettere Permitir Permettere Permitir Permettere Permitires Confrontare Comparare Confrontare Comparare Confrontare Comparare Confrontare Comparare Dedicare Divicare Dedicare Divicare Dedicare Divicare Dedicare Extensione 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 Extensão Taco Salto Taco Salto Taco Salto Taco Salto Polmone Pulmão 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 Paciente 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 Regione Região Regione Região Regione Região Regione Região ricevere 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 mezzi di trasporto transporte mezzi di trasporto transporte permettere permitir confrontare comparare dedicare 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 extensione extensão extensione extensão taco salto taco salto pulmone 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 pulmão paciente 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 regione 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 Resolvere, resolver, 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 resolver fiducia, confiar em fiducia, confiar em fiducia, confiar em fiducia. FIAR EIN QUANTITÀ MONTENZ QUANTITÀ MONTENZ QUANTITÀ MONTENZ QUANTITÀ MONTENZ COMPORRE DIVERSO DIFERENTE TARIFA ALTAMENTE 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 GESTIRE GERIT GESTIRE GERIT GESTIRE GESTIRE GERIT PERFECIONARE Perfezionare Rimpiangere Arrepender Rimpiangere Risolvere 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 Fiducia Confiar em Fiducia Confiar em Quantità Montente Quantità Montente Comporre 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 Compor Diverso Diferente Diverso Diferente Tarifa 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 Altamente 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 Gestire Gestire Gerir Gestire Gerir Perfezionare Perfeito Perfezionare Perfeito Rimpiangere Arrepender Rimpiangere Arrepender Dolorante Dolorante Dorido Dolorante Dorido Dolorante Dorido Dorido Antenato Antepassado Antenato Antepassado Antepassado Antenato Antenato Antepassado Concentrar-se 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 Concentrado Febre Assumere Contratares Assumere Contratares Assumere Contratares Assumere Contratar Massiccio Massivo Massiccio Massivo Massiccio Massivo Massiccio Massivo Período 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 periodo più rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer rimanere permanecer ordinare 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 vanno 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 v dolorante durido dolorante durido antenato antepassado antenato antepassado concentrar-se concentrado concentrar-se concentrado febre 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 assumere contratar assumere contratar massicho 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 massivo período periodo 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 rimanere permanecer rimanere permanecer ordinare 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 vano vão vano vão Applicare Applique, collegare, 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 scomparire, desaparecer, figura, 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 figura. Santo, pelosos, santo, pelosos, santo, pelosos, santo, pelosos, medicina, remédio, medicina, remédio, medicina, remédio, medicina, remédio, permesso, permitir, permesso, permitir, permesso, Permitir, permesso, permitir, respondere, resposta, respondere, resposta, respondere, resposta, Aspera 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 Valore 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 Valor Aplicare Aplique Aplicare Aplique Collegare Conectar Collegare Conectar Scomparire Desaparecer Scomparire Desaparecer Figura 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 Santo Piedosos Santo Piedosos Medicina Remédio Medicina Remédio Permesso Permitir Permesso Permitir Respondere Resposta Respondere Resposta Áspero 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 Valore Valore Valor Valore Valor Discutere Discutir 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 Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar Disastro Disastre Disastro Desastre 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 Afetuoso Afeiçoado Afetuoso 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 Afeiçoado Importare Importare Importar Importare Importar Importare Importar Citare Mezzam Citare Mezzam Citare Mezzam Citare Mezzam Piacere Prazer Piacere Prazer Piacere Prazer Piacere Prazer Rapporto Relatori Personali personali variare discutere tenere conto considerare desastre desastre afetuoso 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 afeiçoado importare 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 citare menção citare menção piacere prazer piacere prazer rapporto relatório relatório personale funcionários personale funcionários variare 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 publicizzare anunciare publicizzare anunciare anunciare publicizzare anunciare anunciar cliente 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 distrugere destruire distrugere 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 Destruir-se Distruggere Destruir-se Exportare Exportar Exportare Exportar Exportare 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 Fretta Pressa Fretta Passeggeri Passeggeri Riforma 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 Sólido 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 Tendencia tendenza, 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 publicizzare, anunciar, publicizzare, anunciar, Cliente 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 Distruggere Destruir Distruggere Destruir Exportare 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 Fretta Presa Fretta Presa Perdita Perda Perdita Perda Passeggeri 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 Reforma Sólido Tendencia Tendencia Consistere Consiste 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 Módulo Formato Módulo Formato Módulo Formato Módulo Formato Reddito Renda Reddito Renda Reddito Renda Reddito Renda Mensagem Mensagem Messaggio Messagem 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 Messaggio Messagem Inquinare Poluirse Inquinare Poluirse Inquinare Poluirse inquinare poluir palcoscenico palco palcoscenico palco palcoscenico palco palcoscenico palco violento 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 tentativo contenere conter contenere insistere insistir insistere Insistire Consistere Consiste Consiste Módulo Formato Módulo Formato Rédito Renda Rédito Renda Messaggio Messagem Messagem Inquinare Poluir Poluir Palco scenico Palco Palco scenico Palco Violento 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 Tentativo Tentativa Tentativo Tentativa Contenere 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 Insistere Insistir Insistire Insistire Insistir Militare Militares Militare Militares militars militare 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 militars gomma da cancellare burracha gomma da cancellare burracha gomma da cancellare burracha gomma da cancellare burracha acciaio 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 votazione voto votazione voto votazione voto votazione voto autore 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 Contrasto Desideroso Ansioso Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Muscolo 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 Versare Derramar Militare Militares Militare Militares Gomma da cancellare Borraccia Gomma da cancellare Borraccia Acciaio Aso Acciaio Aso Votazione Voto Votazione Voto Autore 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 Contrasto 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 Contraste Desideroso Desideroso Ansioso Desideroso Ansioso Avere intenzione Intentar Avere intenzione Intentar Muscolo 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 Versare Versare Derramar Versare Derramar Programma Orig Forza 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 vita, cintura, vita, cintura, vita, cintura, vita, cintura, baia, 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 guadagnare, Gagnar Guadagnare Inoltrare Friends Inoltrare Friends Inoltrare Friends Inoltrare Friends Misterio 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 Secretario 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 Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Vagare Perambular Vagare Perambular Vagare Perambular Vagare Perambular Programma Cronograma Programma Cronograma Forza Força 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 Vita Cintura Vita Cintura Baia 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 Guadagnare Gagnar Guadagnare Gagnar Inoltrare Friends Inoltrare Friends Mistero Misterio Mistero Misterio Secretario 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 Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Vagare Prendular Vagare Prendular Amaro Amarbo Amaro Amarbo Amaro Amarbo Amaro Amarbo Modificare Hesitar Modificare Hesitar Modificare Hesitar Modificare Hesitar Spaventare Amgrontar Spaventare Amgrontar Spaventare Amgrontar Spaventare Amgrontar inventare nativo progetto sezione ingoiare andorinha ingoiare andorinha ingoiare avisare advertir advertir avisare advertir avisare advertir blocare quadra bloccare quadra bloccare quadra bloccare quadra amaro amargo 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 inventare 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 nativo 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 progetto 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 sezione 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 ingoiare Andorinha Ingoiare Andorinha Avisare Advertir Avisare Advertir Blocare Quadra Blocare Quadra Cultura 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 Efeito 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 Carburante Combustível Carburante Compustível Carburante Compustível Carburante Compustível Coinvolgere Involver Involver Coinvolgere Involver Coinvolgere Coinvolgere Involver Natura Natureza Natura Natureza Natura Natureza Natura Natureza Propietà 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 Selezionare Selezionare Giurare Refiuto Prendere un prestito? Pedire un prestito? Prendere un prestito? Cultura Efecto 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 Involver Coinvolgere Involver Natura Natureza Natura Natureza Propietà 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 rifiuto desperdício rifiuto desperdício prendere imprestito pedir imprestado prendere imprestito pedir imprestado la sconfitta derrota la sconfitta derrota la sconfitta derrota la sconfitta derrota eleggere ilgir eleggere ilgir eleggere ilgir eleggere ilgir funzione fusão funzione fusão funzione fusão funzione fusão gioiali gioielli Orgoglioso Terribile Arma Breve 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 Difendere Defendir Difendere Difendir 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 La sconfitta derrota la sconfitta derrota e leggere il giro e leggere il giro funzione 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 gioielli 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 orgoglioso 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 orgulloso grave serio grave serio terribile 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 arma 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 breve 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 difendere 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 elettronica eutronix elettronica eutronix elettronica eutronix fundo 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 comune junção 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 comune Juncio Si verificano Ocorrer Dimostrare Provar dimostrare provar dimostrare provar dimostrare provar ombra sombra ombra sombra ombra sombra ombra sombra gola garganta gola garganta gola garganta gola garganta piangere suras piangere suras piangere suras piangere suras impiegare emporgar impiegare emporgar impiegare emporgar impiegare emporgar generale geral generale generale general generale general generale general Fundo Comune Junção Se verificano Ocorrer Demostrare Provar Demostrare Provar Ombra Sombra Ombra Sombra Gola Garganta Gola Garganta Piangere Surar Piangere Surar Impegare Empregar Impegare Empregar Generale General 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 Ombra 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 Empre Sussurro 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 Capacidad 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 a richiesta, esige, a richiesta, esige, a richiesta, esige, incoraggiare, incentivare, incoraggiare, incentivare, generazione, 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 Opinione Acquista Compra Acquista Compra Acquista Compra Punire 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 Pertutto Allungo Sussurro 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 Capacità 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 Rechiesta Exige Rechiesta Exige Encoraggiare Incentivare Incentivare Generazione Geração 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 Condurre Conduzir Conduzir Opinione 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 Acquista Compra Acquista Compra Vergonha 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 disposto numico inimiguo inimigo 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 inimb meisten findiguo globo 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 magro magra magro magro magra magro magra ordinario com ordinario com ordinario com ordinario com qualità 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 mensola stante mensola stante mensola stante mensola stante vergogna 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 disposto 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 carriera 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 Carrera Negare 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 Nemico Inimigo Nemico Inimigo Globo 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 Magro. Magra. Magro. Magra. Ordinario. Comum. Ordinario. Comum. Qualità. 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 Mensola. Stenz. Mensola. Stenz.